Lo avevano aspettato davanti casa, poi lo avevano aggredito, picchiato e derubato del Rolex e di un bracciale d'oro che aveva al polso. La rapina era avvenuta in via Tiepolo a Conegliano il 27 ottobre scorso. La vittima, Pierpaolo Urbani, ex primario del reparto di psichiatria di Vittorio Veneto, che aveva raccontato quei terribili momenti. Mi sono sentito attanagliare il collo, proprio stretto così, proprio non riuscivo a respirare. E sarà stato un po' di secondi, insomma, in cui facevo fatica a respirare e quindi mi sono accucciato una volta dietro, una volta giù, facendo perno con il piede destro, sono andato sopra l'aggressore. C'è stata la colluttazione per terra. Dopo l'arresto il 3 novembre di un 26enne marocchino, ora è scattata l'ordinanza di custodia cautelare in carcere emessa dal Tribunale di Treviso anche nei confronti di un 28enne rumeno residente in provincia di Verona, gravato da precedenti di polizia. Sarebbero loro gli aggressori del medico spinto a terra e derubato. I due malviventi si erano poi dileguati facendo perdere le tracce. Immediate le indagini dei carabinieri che hanno portato in meno di 2 mesi a identificare i due malviventi. L'indagine condotta dai militari dell'Arma di Conegliano e sviluppata a partire dall'analisi dei filmati di videosorveglianza acquisiti nella zona ha consentito di riconoscere nel 26enne marocchino il soggetto che aveva afferrato la vittima da dietro trattenendolo a terra e nel 28enne rumeno l'uomo che aveva materialmente sottratto i preziosi. Al termine delle formalità di rito l'arrestato è stato associato alla casa circondariale di Verona a disposizione dell'autorità giudiziaria.